Sono Gino Pizzati, nato a Mira alla fine del 1919. Da bambino non ero certo un'eccezione, come tanti altri bambini. Non avevo tanta voglia di studiare e quindi mi sono fermato alle medie inferiori, dove tutti i miei compagni parlavano di questa nascente aviazione e io pensavo che mai avrei potuto arrivarci. Un mio amico, un compagno di scuola, mi dice: Gino, andiamo a fare... ieri sera ho sentito il racconto di Giorgio e Bubi, che sono stati, che hanno fatto il brevetto di volo a vela a Udine. Cioè, qualcosa di bellissimo. Vuoi che andiamo anche noi? E mi sono messo a sorridere pensando che io non avrei mai potuto fare queste cose. E dico no, perché non ho neanche coraggio a chiedere a mio padre i soldi. Ma dice: guarda che non c'è niente, si va con la GIL ed è tutto pagato. Siamo andati a vedere, cercavano e quindi siamo stati ben accetti. Passati un mese e mezzo, non c'avevano più niente, io avevo ormai abbandonato l'idea di questo corso e infatti dopo pochi giorni mi è arrivato di andare al controllo all'Istituto di Ferrara. Siamo andati tutti e due siamo stati ammessi, ci hanno mandato all'aeroporto di Ferrara, là vicino, che c'era questa scuola. Perché il brevetto di A e B consiste solo in strisciate prima e poi col velicello lanciati e girocampo e si atterrava e si aveva fatto il brevetto. Mi veniva spontaneamente bene e per cui ho fatto A e B. Ho capito che volare era una cosa bella. Finito l'A e B, nel 1938 non ho potuto andare, ma nel 1939, sapendo che poi dovevo andare militare, ho detto vado e sono andato a Sezzi Littorio a fare il brevetto C di volo a vela, quello di terzo grado, dove si doveva rimanere minimo 5 minuti, sempre la stessa quota, sfruttando le correnti ascendenti. E là, tutta un'altra cosa, stupendo. Per ottenere il brevetto bastavano 5 minuti. C'era il barografo sull'apparecchio, quindi non si potevano dire bugie. Io ho finito e ho fatto 60 minuti, un'ora, e poi assieme ai falchetti, che mi hanno detto l'istruttore: attento, sai i falchetti, loro ti vengono, ormai sono abituati, fa quello che fanno loro perché loro non sbagliano e restano così a ali ferme. Tornato a casa, ho fatto la domanda subito per la scuola per il brevetto militare e al 10 di gennaio del 40, 5 mesi prima dello scoppio della guerra, sono stato arruolato, sono stato alla scuola di Grosseto. Si volava il primo periodo, la prima parte con il Breda 25, poi si passava a Ro 41, che era proprio l'apparecchito anche di pace, da caccia, si poteva fare tutto. Ho trovato un istruttore che mi teneva come un figlio, il maresciallo Gulotta, che veniva dal bombardamento, avrebbe preferito che io facessi la sua specializzazione. Io ho pensato che a me piaceva volare e trovavo che la caccia, anche per una questione proprio di su bombardiere, troppa gente e troppe responsabilità. Vado io, rischio io. E io le ho detto: maresciallo, se lei pensa che io non sia adatto, mi mandi al bombardamento. Se mi dice di scegliere, la caccia sicuramente. Lui mi ha capito benissimo, mi ha mandato alla caccia e sono andato a Foggia.
all'aeroporto di Foggia c'è la scuola di secondo periodo, specialità caccia. Con l'entrata in guerra dell'Italia in Grecia, l'aeroporto diventava pericoloso. Allora ci hanno mandato a Rimini. Era già inverno, su un aeroporto senza piste, senza niente, più di fango, abbiamo fatto poco, abbiamo volato poco. Con la buona primavera è venuta, eravamo andati, però io non avevo l'istruttore, c'erano dei bravi istruttori. Quello che io, a cui ero stato assegnato proveniva dal bombardamento e di caccia, aveva solo paura dell'apparecchio da caccia. Ha trovato un maresciallo che aveva passione della caccia e aveva il cane ammalato, aveva la rogna rossa. Io avevo mio zio che era il cacciatore, sono venuto in licenza, mi sono fatto dare il libro che aveva dove si medicava, quello che aveva dei cani, gliel'ho curata e sono diventato suo allievo. Era il maresciallo Salvadori. A un certo momento mi dice: ti piace proprio volare? E sì, sono qua per questo. Dice: allora, se tu fai il gregario di sinistra, volerai sempre, perché ce ne sono pochi, tutti quanti sono abituati a destra. Dico: ma io non sono mancino, sono proprio... io ti insegno. Finita la scuola a Rimini, metà settembre del 41, mi hanno mandato al reparto. Il reparto era il secondo gruppo caccia, che era il gruppo dei Diavoli Rossi, ma era diventato autonomo e c'era il colonnello Bailon, poi capo di Stato Maggiore. Il reparto era rientrato dalla Libia, avevano i G50, ormai apparecchio superatissimo, e era il reparto che per prima hanno ritirato i Re 2001, ottimo apparecchio, per me è stato fondamentale.